Sì, sì Ciao, no, no, no Oh, c'è un video Siamo da Benito 1 a Little One Little One One Bellissimo Ciao Ciao Lui è vestito come serpico È vero, forse è serpico Beh, serpico Questi due Black Smokes Io devo essere un po' a dar Questo è mio Dario, andiamo Ciao